Ciao a tutti, io sono Mariana per chi non mi conosce e per chi invece mi segue già sa che sono sparita da un po' di tempo, che sono sparita dai social, da Instagram, da Facebook e anche da qui su YouTube, ma oggi mi sono sentita di fare questo video perché adesso in Italia tutti sappiamo, no, che c'è questo problema del coronavirus e che adesso dobbiamo stare a casa e ovviamente il mio pensiero va a tutte queste persone che hanno preso il virus e le loro famiglie, le persone che hanno già lasciato questo mondo. E ovviamente questa è una situazione triste, ma in realtà qui io sono perché sento che questo virus sta portando anche una grande opportunità per noi, perché da quando sono tornata dalla Cina l'anno scorso, chi sa, appunto sono stata in Cina e sono tornata a casa, poi dopo sono sparita dai social perché ho iniziato a fare un percorso di conoscermi un po' di più, di conoscere chi sono, di fare un viaggio proprio più profondo dentro di me e adesso mi sto rendendo conto che questa situazione del virus sta mettendo le persone in condizione da dover stare a casa e, e mi sono messa a pensare il perché per molti sia una cosa molto difficile stare a casa, stare con i propri cari, magari con i genitori, con i figli, col marito, con la moglie, con i nonni. Perché è una cosa a volte così difficile? Perché molte volte non siamo a nostro agio neanche con noi stessi, quindi viviamo in questo mondo frenetico, devo lavorare perché devo guadagnare soldi, devo pagare quello, devo pagare quell'altro, devo guadagnare soldi perché devo comprare, devo comprare, devo comprare, devo studiare perché devo raggiungere un certo livello, devo trovare questo lavoro, devo fare questo, devo fare contento i miei genitori, devo fare... Ci sono diversi fattori durante la nostra vita che ci fanno disperdere un po' che cosa realmente conta per noi. E perché forse siamo anche un po', abbiamo anche un po' paura di guardare dentro di noi perché non l'abbiamo mai fatto e non siamo abituati. E secondo me questa potrebbe essere un'occasione. Veramente io sto facendo questo video perché, non lo so, mi sono sentita di condividere questa cosa. E se tu stai guardando questo video, c'è un motivo. Se lo stai guardando è perché questo è quello che ti deve arrivare in questo momento, almeno per come la credo io. E io mi sento di voler condividere questi pensieri con voi che mi state guardando anche per me stessa, perché so che con i mezzi che abbiamo, con internet, con appunto questa tecnologia, possiamo raggiungere persone da un'altra parte dell'Italia, da un'altra parte del mondo e possiamo arricchirci a vicenda. Quindi io sono molto aperta per poter imparare anche da tutti voi, da te che mi stai guardando. E sinceramente il mio grande invito in questo momento è di dedicare del tempo a te stesso, perché se ci pensiamo in un rapporto, no, tra due persone, se tu non sei paziente, se non rivolgi attenzione a questa persona, se non le fai del bene in qualche maniera dedicando del tempo a questa persona, molto probabilmente il vostro rapporto non funzionerà più. E la stessa cosa è con noi. Noi ci dedichiamo pochissimo tempo durante un giorno. A volte non siamo in grado neanche di dedicarci un minuto perché mettiamo diverse distrazioni. Per i giovani soprattutto i social media, guardiamo la vita di persone che non incontreremo mai o che sinceramente non ci interessa neanche, ma guardiamo e ci fanno sentire male perché magari togliamo veramente il focus della nostra vita. E il mio consiglio che mi sento di dare
noi abbiamo la fortuna di avere appunto la tecnologia, ad esempio YouTube, qualsiasi cosa cerchi lì la trovi. Se tu in questo momento ti senti ansioso, ansiosa o un po' perso, un po' preoccupato con questa situazione, cerca come conoscere più di te stesso, come essere più tranquillo. Qualsiasi cosa scrivi su YouTube la trovi e ti può essere una cosa molto, può essere una piccola punta dell'iceberg per entrare in un mondo dentro di te che è infinito, che neanche tu sai la bellezza di questa cosa. E siccome io credo che nulla succede per caso, anche questo virus che è arrivato in questo momento, che ha fatto sì che tutta l'Italia si fermi, c'è un motivo e sono appunto proprio dei momenti di crisi che poi ci sono delle cose meravigliose che vengono fuori, no? Il sole dopo la tempesta, l'arcobaleno, ed è questa la visione positiva che io voglio che le persone possano avere, perché è la visione che io in questo momento ho. E quindi dedicateci del tempo a voi stessi, ci vuole più amore, dovete essere più amorevoli, più pazienti, ma non con gli altri, con voi stessi, per primo, con te stesso. Cerca di amarti un po' di più e vedrai che diventerà molto più facile amare gli altri, non criticare, non arrabbiarsi, perché ovviamente quando ci sono queste situazioni eh, ci prendiamo dalla paura, dall'ansia e vogliamo sempre accusare l'altro e puntare il dito, ma in realtà quello che stiamo facendo stiamo alimentando il nostro corpo, le nostre energie con cose negative e questo non fa del bene. Io una cosa che ho trovato, potete anche cercare su internet dopo che finirete di guardare questo video, cercate su YouTube uno studioso giapponese che si chiama Masaru Emoto, che lui ha fatto uno esperimento con l'acqua. Lui ha messo dell'acqua in diversi contenitori differenti con delle parole positive in uno, delle parole negative in un altro, e ha iniziato ogni giorno a dire ad ogni contenitore le parole, sia brutte che belle, che erano scritte su ognuno di essi. Quello che poi ha fatto questo studioso è che ha congelato quest'acqua e ha guardato nel microscopio i cristalli. E questa è una cosa che ha comprovata, ha fatto diversi studi, ha fatto più volte, poi ha fatto con canzoni classiche, canzoni metal, per vedere come reagiva l'acqua e ha guardato nel telescopio questi cristalli. I cristalli dell'acqua che aveva ricevuto le parole belle erano bellissimi e i cristalli che avevano ricevuto le parole negative erano conturbati, erano dei cristalli un po' brutti da guardare. Ed è quello che appunto dice anche questo scienziato, cioè questo studioso, scusate, che il nostro corpo alla fine è fatto dal quasi 70% di acqua. E le parole sono veramente importanti, non solo le parole, quello che provocano le parole, perché anche quando non parliamo ma pensiamo, quelle sono già parole e quindi dobbiamo vedere con cosa stiamo alimentando il nostro corpo, no? E io penso che questo momento che siamo a casa, dobbiamo essere a casa e quando io dico a casa intendo questa casa qui, il nostro corpo, noi dobbiamo stare dentro noi stessi e non andare a cercare fuori di noi cose per distrarci, per distrarci di andare a cercare chi siamo veramente, quali sono le cose che ci ostacolano, quali sono i nostri dolori. E abbiamo la fortuna appunto di avere la tecnologia a nostro favore perché abbiamo internet, possiamo comunicare con persone in qualsiasi parte del mondo, usare internet a nostro favore per cercare delle risposte, possiamo sfruttare questo tempo per leggere dei libri e conoscere veramente più di noi stessi, perché questa è una buona occasione e se tutta l'Italia adesso è ferma è perché c'è un motivo e io spero che questa cosa ti possa servire, perché io veramente credo che se tu mi stai guardando in questo momento c'è un motivo. Io sono solo uno strumento per far sì che questo messaggio arrivi a te
e mi sto anche emozionando, insomma, e spero veramente che tu possa usufruire di questa occasione per pensare un po' sulla tua vita e su quello che hai fatto ultimamente, e perdonarti e eventualmente per qualcosa che non ti ha reso felice e cercare che cosa veramente conta, perché io non penso che noi siamo qui solo per studiare, trovare lavoro, lavorare, comprare, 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 poi eventualmente fare una famiglia conturbata, perché se non conosci te stesso, come puoi pretendere che l'altra persona ti conosca e ti capisca? Quindi per questo anche molte volte i rapporti sono un po' turbolenti, no? E poi i figli crescono all'interno di rapporti così turbolenti, quindi crescono già avendo anche loro nella loro crescita dei problemi e così via. Quindi spero veramente con tutto il mio cuore che tu possa, dopo aver chiuso questo video, andare a cercare delle cose che possano servirti a conoscerti di più, a sapere chi sei e cosa vuoi per la tua vita. E niente, era questo il mio messaggio, sono contenta di aver fatto questo video per voi e mandiamo tanta energia positiva per l'Italia e per il mondo intero e stiamo uniti, stiamo a casa e tutto andrà bene. Un bacio a tutti, ci vediamo presto, ciao ciao!